Volevo dare i nomi dei primi sei vincitori, cui farà seguito poi la poesia. Al sesto posto, a pari merito, Rosanna Affronte e Antonella Ronzulli. Al quinto, Elisa Rutenberg. Al quarto, il sottoscritto, Antonio Mencarini. Al terzo, Franco Maccioni. Al secondo, Silvana Lazzarini. E al primo vincitore assoluto, Anna Maria Tiberi.